Musica Un saluto a tutti ragazzi da Mission 91 Siamo su Apex Legends sulla mappa Storm Point E vediamo un po' non tocca a noi a scegliere Quindi avremo in squadra un Bloodhunt E noi potenzialmente useremo Valkyria Perché no? E non tanto perché non ci sono le torri per lanciarsi Ma perché sinceramente mi piace Valkyria, lo sapete Molta gente si sta lamentando di questa nuova mappa Perché dicono che è troppo grossa Che se non cadi bene fai delle partite molto noiose Perché non ti succede nulla intorno Che non ci sono le torri per lanciarsi Hanno tutti un sacco di problemi con sta mappa A me sinceramente piace Sì è vero a volte capitano partite un po' lente Forse capitano più spesso che nelle altre mappe Però basta lanciarsi vicino alla gente E ti equipaggi e vai a uccidere, fatto Siamo pure i vincitori in carica Guarda te, guarda Perfetto E siamo pure i Jumpmaster Vai me lo tengo Mi butto lì Vai via Fatta Via L'unica cosa che mi dà fastidio in sta mappa Sono i cannoni intergalattici spaziali Che ti lanciano da una parte all'altra Perché sono morte Perché tu ti spari dall'altra parte E all'80% dei casi O ci sono trappole che ti aspettano O c'è gente che ti aspetta Tu atterri Stai fermo mezz'ora e muori Secco Le uniche volte che li prendo è quando uso Horizon o Valkyria Perché posso bypassare l'atterraggio Diciamo così E continuare a muovermi Se no non li prendo mai Comunque Bloody Bloody ha segnalato della gente in giro Ma io ho dato un'occhiata veloce Ma non li ho visti Anche il mio scanner non li ha pingati Quindi Ma noi abbiamo una Mozambique Siamo a cavallo Vedi fatta Mozambique è una Wingman Fatto vedi Abbiamo vinto tutto Allora c'era qualcuno Ha ragione Dove cacchio sono? Cacchio io una pistola però Fucili precisioni Non una pistola Che per l'amor di dio Wingman è ritenuto un'ottima arma Ma io non lo so usare benissimo Quindi Per me è un'arma da schifo Qua è qua Attento Ghibba Arrivo Ghibba Vieni qua su Ehi Piglialo piglialo Allora E mi interno Eeeh Penso Wow Penso Tutto culo ragazzi Non le so usare le Wingman Infatti la butto subito Via Fatta Ecco qua Andiamo andiamo Ok Visti visti Non è che mi vada molto Di combattere fuori aria Ma li ho visti Non vedo un chupazzo Devo trovare un mirino Per questa arma E non l'ha presa Ok grazie E' un mirino Migliore Porca miseria Sì ma Sono dieci minuti Che siamo su sto tetto E non stiamo tenendo un tubo Adesso la carico Questa qui non mi interessa Penso sia da sola qua E invece Sono tutti qua Porca miseria Grazie per aver scannato Che sarei morta fortissimo Sì ma stiamo perdendo tempo Per niente ragazzi O carichiamo O ce ne andiamo via Non possiamo stare qua così Dai Andiamo via Che arriva l'area Andiamo via Via Gli stanno sparando da lontano Nessuno sta facendo niente Le uniche volte che ho cercato Di caricare io Nessuno mi ha seguito Quindi è utile Che stiamo lì a sparare Andiamo via Che cacchio fai fuori dall'area Gib Gib Ah capisco Sta crashando male Ok Questo cosa vuole Perché mi spara Perché l'ho portato via Caro mio Non stavamo facendo niente Di produttivo Stavamo là Per sprecare munizioni E basta Ehi ehi C'è roba Forse sono quelli di prima Perché avevano una hash Guarda come ho sparato storto Preso Ok Uh presi sì Ah porca miseria Ha saltato Ah ah Stavolta no però Sì Yes C'è in giro ancora un Gib Eccolo C'è in giro ancora un Gib E basta sono loro Sono loro Al cento per cento Eccolo lì Dai Ai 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 Ho sparato malissimo Ok Vorrei evitare che li resti Porca miseria E adesso andrò a morire Perché voglio evitare che li resti Al cento per cento Ok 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 Sì sì è senza scudo Porca miseria dovevo Caricare il proiettile Avanti esci È là è là ha lanciato un frisbee l'ho visto Porca miseria Ma adesso che devo colpire perché sto lisciando Dai Vai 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 Wohoo Siamo pure il king leader Ma ci sta mettendo talmente tanto a disconnettersi Che non è uscito lui della partita Sta crashando male quello lì Ma al cento per cento È tornato? Ah ok Andiamo alla prendersa Dai Via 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 Sì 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 ce la facciamo Ecco qua Preso Ok Corri Ma stiamo scherzando? C'è uscito? O forse sta crashando di nuovo non lo so E niente ragazzi io ce l'ho messa tutta Sono fin venuta a prenderlo Pensate un po' Sto crepando perché sono venuta a prenderlo Probabilmente i signorini blando non ti stanno odiando al momento Ma che ci posso fare? Io dopo per la squadra ragazzi Ha fingato che c'era sono andata a prenderlo Come l'ho preso è crashato di nuovo Porca miseria Perché ci sta mettendo 8 ore a disconnettersi Si sta crashando di nuovo sto qua È possibile Ah per me il QV è salvo Sì lui è al sicuro Non userò le siringhe Ci arrivo Ce la faccio Lo so Vai Valky Muovi con le gambette Ai che ce la facciamo Arrivo Ecco qua È tornato Il nostro gibba è tornato C'è un res vicino Si che c'è Vado Adesso il gibba e poi amico mio io ho fatto il mio dovere Tu se ti crashi di nuovo Se ti disconnetti non lo so Ho sentito i piedini i nini Sta correndo uno qua Scanna ti prego Ok uno solo Fatta No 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 lo prendiamo Fatta è uno solo Dai è nostro Faro dritto è nostro È andato io Porca miseria Va bene Io il mio lavoro l'ho fatto Divertiti Sono anche quasi morta per venirti a prendere Un uomo Dove dove Eh ma quello lì ha rotto le balle però eh Anzi ha rotto il kaizo C'è adesso Porca miseria Andiamo andiamo Bloodhunt Chi se ne frega Noi il nostro lavoro l'abbiamo fatto Siamo quasi morti per salvarlo Sta crashando di nuovo Vai via Andiamo a combattere vieni Voglio andare a sparare a cose Forza Ehi c'è uno lì Visto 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 Eccolo Non so se si ferma un secondo Guardare il panorama Gli straforo la faccia E levati da davanti Scusami sto preparando Un piano diabolico Vai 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 No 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 Qui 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 Vieni Ok Ehi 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 Bloodhunt dove cazzo sei No non l'ho presa Dai Ok Ci è mancato poco Vabbè Bloodhunt se non ti prendi il Krabber Me lo piglio io Io ti avviso Io sono stata gentile a dirti che c'era Ma se non te lo pigli Ecco qua Mo lo piglio io Fatta Tre squadre mancano Ehi mi sparecchiano Moltissimo Tiè Oh l'ho preso Siamo in un brutto posto Però non mi piace stare qua Ah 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 Porca miseria Mi sono appena allontanata Chi è Ho salvato il mio bloody bloody E quello lì cazzo si è nascosto Appena in tempo No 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 Vado a prendere quella lì io Corro Eh mi spiace Mi sono lontanata Sorry Bravissimo Curra cura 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 Sì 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 Aspetta aspetta Ok Ah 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 Bravo scanna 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 Mi sto scandando Il tick lava niente Ma chi niente Ah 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 Bravo ragazzo GG Poi alla fine il D-Bare ancora in squadra Era crashato malissimo Non ci ho più fatto caso Verso gli ultimi minuti L'ho ignorato fortissimo Mi dispiace Io purtroppo ho questo problema Io gioco per la squadra Quindi se mi pingano Cerco sempre di recuperarli Anche se sono in posizioni assurde Peccato via questo Ha crashato ogni volta Che l'ho aiutato E quindi Alla fine l'ho ignorato fortissimo Perché mi aveva un po' rotto le scatole Anche se in realtà stava crashando Non era esattamente colpa sua Però mi aveva un po' stupato Ammetto 8.791 Buono Guarda che bella partita mi hanno fatto Con la zavorra di Giviltar Che si stava permacrashando Poverino Ma va bene così dai Il video di oggi termina qui Io come sempre vi ricordo Di lasciare un like Un commento E di iscrivervi al canale Se non l'avete già fatto Vi auguro una buona giornata Un saluto a tutti